Quando si parla di nazismo, di quel periodo che ha contraddistinto la Germania all'interno del Novecento, si tende a generalizzare. La teoria della colpa collettiva, una teoria che si è fatta strada soprattutto nel secondo dopoguerra, un tentativo anche abbastanza bieco e disgustoso da parte di chi aveva commesso dei crimini di coinvolgere tutti i tedeschi indistintamente in questi crimini. È un qualcosa che ha fatto purtroppo presa sull'opinione pubblica. Per lungo tempo abbiamo guardato ai tedeschi in generale come, se non dei responsabili, dei complici silenziosi di efferati massacri. Ma è stato davvero così. Oggi vi presentiamo la storia di un uomo che venne coinvolto all'interno della stagione nazista e con un ruolo non certo marginale, ma che, come molti suoi altri commilitoni e come molti altri suoi compatrioti, non immaginava ciò che davvero stava accadendo. Aveva una conoscenza molto limitata delle persecuzioni, delle deportazioni, soprattutto dei massacri. E quando scoprì la verità, ne rimase così scioccato da cercare di cambiare vita. Oggi parliamo di Friedrich Wilhelm Kritzinger, colui che si potrebbe definire il nazista riluttante. Prima di entrare nel nostro argomento del giorno, prima di conoscere il nostro personaggio di oggi, vi esorto ancora una volta a considerare l'importanza del tema della sicurezza online per avere una navigazione sempre libera da rischi, consapevole e decisamente protetta. Noi di Dentro la Storia non sottovalutiamo il rischio della navigazione online, per cui ci siamo dotati di una tecnologia molto particolare e molto utile, grazie al nostro partner strategico NordVPN, che ci mette al riparo da un sacco di rischi, soprattutto da quelli legati a una navigazione attraverso reti pubbliche non protette, grazie alla sua elevata Threat Protection Pro. Un servizio che potete richiedere anche voi, come amici di Dentro la Storia. Vi basta cliccare nei link che trovate in descrizione al video, che vi porteranno ai piani biennali di NordVPN con una scontistica particolare. Avrete diritto a 4 mesi gratuiti e la consueta garanzia di 30 giorni soddisfatti o rimborsati. La nostra storia inizia nel maggio del 1942. Siamo a Berlino, negli uffici della cancelleria del Reich. Il capo della cancelleria è un uomo che si chiama Hans Heinrich Lammers. È lì da diverso tempo ed è una sorta di coordinatore di tutta la cancelleria. Attraverso il suo ufficio passano molte pratiche, passano molti dossier e passano molti uomini. Li ha scelti quasi tutti lui, quegli uomini, quelli che siedono nelle scrivanie degli uffici accanto al suo, e si fida di quegli uomini. Proprio uno degli uomini di cui si fida di più, quella mattina, gli chiede di poter parlare con franchezza, ha bisogno di sfogarsi, ha bisogno di dirgli qualcosa. Lammers acconsente, fissa un appuntamento e quella mattina Friedrich Wilhelm Kritzinger, segretario alla cancelleria del Reich, entra nell'ufficio di Lammers. L'incontro è abbastanza teso perché Kritzinger presenta sul tavolo di Lammers una lettera di dimissioni. Lammers non riesce a crederci. È stato lui, Lammers, qualche anno prima, nel 1938, a insistere affinché Kritzinger venisse assunto dalla cancelleria, perché si trattava di una necessità, c'era bisogno di un abile costituzionalista e Kritzinger era forse il migliore disponibile su piazza. Ma Kritzinger non vuole sentire ragioni, non ce la fa. C'è qualcosa che ha turbato la sua coscienza. Lammers chiede il motivo di tutto ciò. Kritzinger ammette solo una cosa: di sentirsi raggirato, tradito, sbeffeggiato dalle persone con cui ha lavorato, per le quali ha lavorato in tutti quegli anni. Non immaginava che stesse avvenendo ciò che aveva scoperto qualche mese prima. Non immaginava di essere diventato complice silenzioso di un regime di sterminio e non ne voleva più avere nulla a che fare. Per questo motivo Friedrich Wilhelm Kritzinger presenta quelle dimissioni, che vengono respinte. Lammers, a differenza di Kritzinger, sa tutto e lo vuole tenere lì con sé. Da un lato perché comunque Kritzinger è un ottimo elemento, dall'altro perché sa troppe cose e lasciarlo andare in giro potrebbe essere pericoloso per il nazismo. Ma cosa aveva scoperto Kritzinger? Cosa aveva smosso la sua coscienza? Per saperlo, dobbiamo arrivare a un po' di tempo dopo, ai processi di Norimberga. Kritzinger viene arrestato dagli alleati nel maggio del 1945, è il 23 maggio. La Germania si è arresa da un paio di settimane. Il governo Dönitz, l'ultimo del Reich, è ufficialmente caduto. Rinchiuso in un campo di prigionia, il numero 32 a Bad Mondorf, vicino al Lussemburgo, Kritzinger chiede di essere sentito dagli investigatori alleati. Uno di questi è Robert Kapp, colui che sarà il procuratore americano al processo di Norimberga. Kritzinger parla
con Kempner. Gli svela tutto. Si sfoga. Si teneva dentro da troppi anni quei segreti e non ne poteva proprio più. Già malato. Morirà di lì a poco, nel 1947. Cosa aveva scoperto Kritzinger? Aveva scoperto che il nazismo, dietro il paravento di un ordine per la Germania, dietro le parole, dietro gli slogan, dietro le parate, dietro le urla di Hitler, covava un piano di genocidio, quello che oggi noi conosciamo come Olocausto, e di cui all'epoca in Germania si parlava poco o nulla, perché nell'opinione pubblica tedesca, al di là degli slogan, al di là dei programmi del partito nazista che prevedevano lo spazio vitale, l'espansione a est, la restaurazione di un vero e proprio impero tedesco, l'affermazione di una razza tedesca dominante. C'erano i piani per lo sterminio di intere etnie, a cominciare dagli ebrei. Ma Kritzinger tutto questo, fino a una certa data, non lo sapeva. Non lo sapeva nonostante fosse stato incaricato, in precedenza, di redigere alcune ordinanze ministeriali, l'ordinanza contro i nemici del popolo o l'11ª ordinanza, quella sulla legge sulla cittadinanza del Reich. Questi elementi giuridici licenziati tra la fine del 1939 e l'inizio del 1940 avevano posto le basi, attingendo alle cosiddette leggi di Norimberga, cioè le leggi sul sangue e sull'onore coscritte da Wilhelm Stuckart, un altro personaggio che abbiamo già incrociato, trovate la sua monografia nel canale. Dicevamo, queste leggi prevedevano di privare definitivamente gli ebrei tedeschi, e ovviamente anche quelli dei paesi occupati, di qualunque diritto, a cominciare dal diritto al possesso, alla proprietà. Erano leggi che ponevano le basi per la confisca dei beni, il primo passo verso la deportazione a est. Ma Kritzinger, come tanti altri, pensava semplicemente che si trattasse di un atto, per quanto duro, nei confronti degli amici dello Stato, che sarebbero stati, così gli era stato detto, reinsediati a est. Non sapeva altro e non aveva chiesto altro. Ma come aveva fatto questa sorta di uomo di legge, ma profondamente ingenuo, ad arrivare a quel posto della segreteria di Stato? Allora dobbiamo tornare ancora più indietro nel tempo. Dobbiamo tornare alla fine degli anni 30, quando Lammers sceglie appunto Kritzinger come suo segretario di Stato. Kritzinger arrivava da una famiglia protestante, era nato nella zona di Posen, aveva combattuto durante la Grande Guerra, era stato sottufficiale e poi ufficiale all'interno del battaglione Jäger von Neumann del primo reggimento Slesia. Aveva combattuto sul fronte occidentale, aveva riportato delle leggere ferite e dopo essere diventato caposquadra all'interno di una compagnia di mitraglieri era stato catturato dai francesi. La sua famiglia non aveva avuto sue notizie per quasi 2 anni, al punto che inizialmente Friedrich Wilhelm Kritzinger era stato dichiarato disperso in guerra. Soltanto nel febbraio del 1920 era riuscito a tornare a casa, liberato dal campo di prigionia, scoprendo di essere stato insignito, oltre che della Croce di Ferro che aveva già ricevuto, anche del Croce di Ferro speciale nell'ordine della Casa di Hohenzollern. Tra l'altro un titolo che sarebbe stato di lì a poco abolito dopo la caduta del Kaiser. Ma Kritzinger non era esattamente un uomo d'arme, era più un uomo di legge. Prima di partire per il servizio militare aveva studiato all'Università Albert Ludwig di Friburgo, all'Università Friedrich Wilhelm di Berlino e all'Università Reale di Greifswald. In questa università si era specializzato, aveva anche sostenuto l'esame di pratica forense ed era stato ammesso al servizio preparatorio, così si chiama in Germania, per la formazione professionale per diventare avvocato. Kritzinger, dopo la guerra, era tornato a quello, alla professione forense. Era diventato un perito di tribunale, molto bravo, molto apprezzato, al punto da aver fatto carriera. Nel 1921 aveva smesso il suo ruolo al Tribunale distrettuale di Strigau. Fino al 1925 fece parte del Ministero della Giustizia del Reich a Berlino, occupandosi principalmente di diritto internazionale. Poi venne distaccato al Ministero del Commercio nella Prussia orientale, di un periodo delicato, quello dei fallimenti delle banche, della rivalutazione di un marco che in realtà continuava a svalutarsi. Eppure aveva lavorato molto bene, si era dimostrato ligio al dovere, puntuale, preciso e estremamente determinato a lavorare per il bene della nazione. Va notata una cosa, che mentre il partito nazista, prima con il tentativo del putsch di Monaco, il putsch della birreria, poi attraverso le elezioni dava la scalata al potere, Kritzinger era tutto fuorché un nazista. Anzi, alle elezioni del 1933, quelle che segnarono l'avanzata decisiva del nazismo, quelle che costrinsero il vecchio presidente von Hindenburg a incaricare Adolf Hitler come nuovo cancelliere, Kritzinger votò per il
Partito Popolare Nazionale Tedesco, un partito conservatore, ma che non presentava i problemi del nazismo. Non era un partito estremista, non era un partito che si adattava a questioni populiste o che, peggio ancora, proponeva soluzioni drastiche. Era uno dei tanti partiti che chiedevano semplicemente lavoro, ordine, pace, tranquillità. Potremmo definire quindi Kritzinger, figlio tra l'altro di una famiglia protestante, come un liberal conservatore, un uomo tranquillo che all'inizio del 1938 viene selezionato da Lammers in persona per entrare al Ministero della Giustizia del Reich e da lì alla Cancelleria. Per quale motivo? Perché la Cancelleria aveva bisogno di un esperto in diritto costituzionale e, tra tutti quelli a disposizione, Kritzinger era il tecnico migliore su piazza ed effettivamente dimostrò di essere un eccellente tecnico. Kritzinger, tra l'altro, nel periodo del Ministero della Giustizia era stato avvicinato più volte dai funzionari del partito nazista che insistevano con lui affinché prendesse la tessera del partito. Kritzinger resistette fino al 1° gennaio del 1938, quando si arrese alla necessità di prendere quella tessera, semplicemente per motivi di carriera, di opportunità, ma non avrebbe mai indossato una camicia bruna, non avrebbe mai portato la svastica al braccio e di rado avrebbe fatto il saluto nazista. Fino a quel momento, Wilhelm Kritzinger era semplicemente un membro dell'apparato, come tanti altri, fino a una data. La data è quella del 20 gennaio 1942. È il giorno in cui Kritzinger, su ordine di Lammers, si reca col suo autista in una elegante villa nei sobborghi occidentali di Berlino, a Wannsee. Sì, esatto, ne abbiamo già parlato. La triste conferenza di Wannsee, la conferenza che è alla base della soluzione finale. Attorno a quel tavolo, Kritzinger per la prima volta sente parlare di camere a gas, di esecuzioni sommarie, degli Einsatzgruppen e dei programmi, inizialmente si dice di evacuazione, poi apertamente si parla di sterminio di milioni di persone. Quella conferenza cambia Wilhelm Kritzinger per sempre. Da quella conferenza Kritzinger esce sconvolto. Lammers non gli aveva mai parlato di tutto ciò. Figurarsi Hitler in persona. Altri componenti della conferenza lo rassicurano. In realtà era solo una precauzione, ma sta avvenendo tutto secondo i piani. È questo che fa scattare qualcosa in Wilhelm Kritzinger. Quando torna alla sua scrivania, è un uomo diverso, un uomo cambiato. È un uomo disilluso, è un uomo che si sente raggirato, preso in giro dai suoi superiori. Non immaginava tutto ciò che gli era stato presentato a Wannsee. Non immaginava di vedere gli elenchi delle persone destinate a essere deportate e uccise. Non immaginava di sentir parlare di metodo industriale per le uccisioni di massa. Sì, gli era stato detto che gli ebrei dovevano essere eliminati dalla vita civile tedesca, che dovevano essere spostati a est, che non potevano più mischiarsi coi tedeschi. E questo Kritzinger lo sapeva. Aveva licenziato delle ordinanze apposite, ma lo sterminio su larga scala, questo no, questo mai, questo lui non lo sapeva. Per questo motivo, a fine maggio del 1942, Kritzinger chiede quel colloquio a Lammers, quel colloquio in cui presenta le sue dimissioni che vengono respinte. Lammers lo liquida, gli dice chiaramente che non può lasciare il ministero, non può lasciare la cancelleria del Reich, non può lasciare il suo lavoro, è troppo importante e soprattutto è vincolato al segreto per quanto riguarda tutto il suo lavoro. Chi sfugge alla legge del segreto ha un solo destino, quello di essere arrestato dalla Gestapo e portato in uno di quei campi. Kritzinger abbassa la testa, capisce di essere diventato, suo malgrado, un complice silenzioso, per quanto riluttante, del massacro nazista. Kritzinger torna al lavoro, continua a svolgere il suo ruolo di burocrate, cerca di non pensare a ciò che sta facendo, ma di agire come un automa, forse per evitare successivi problemi. Lammers nel novembre del 1942 propone a Hitler una promozione per Kritzinger, una promozione a segretario di Stato, una promozione per metterlo a tacere per sempre. Il 21 novembre del 1942 si celebra questa promozione. Arrivano i decreti firmati da Hitler. Sono due. Uno riguarda un altro ospite di Wannsee, Gerhard Klopfer, membro della cancelleria, ombra di Martin Bormann. Ma se Klopfer a Wannsee si era dimostrato conciliante e disponibile alla collaborazione nello sterminio, Kritzinger aveva altre idee, ma le aveva tenute per sé, fino al 23 aprile del 1945. Berlino è ormai già stretta d'assedio dall'Armata Rossa. Kritzinger è all'interno dell'ultimo convoglio di funzionari ministeriali che lascia
la capitale del Reich in rovina. I russi ancora non controllano tutti i quartieri. Verso ovest si può ancora fuggire e Kritzinger, assieme a diversi suoi sottoposti, lascia Berlino, punta a nord, a Flensburg, dove verrà costituito l'ultimo governo del Reich morente. Ma è un governo che non controlla più nulla. Dura appena qualche settimana, il tempo per gli alleati di scioglierlo e di arrestare tutti. Kritzinger diviene un prigioniero di guerra e poi un collaboratore della giustizia. Parla con Kempner e ammette tutto nei verbali delle sue deposizioni. Risalta la parola, vergogna. Kritzinger lo ribadisce più volte, si vergogna della politica tedesca, si vergogna di ciò che è accaduto, si vergogna anche di se stesso, di non aver avuto la forza di andarsene da quell'ufficio, dall'ufficio di Lammers, di ignorare tanto le minacce quanto le blandizie di Lammers, di ignorare la promozione a segretario di Stato, semplicemente per far pace con la propria coscienza. Kritzinger si vergogna di se stesso e nei verbali tratteggia Hitler e i suoi lacchè come assassini di massa. Lo dice apertamente. Quegli uomini, oltre a essere dei grandi bugiardi che hanno mentito al popolo tedesco, si sono macchiati, hanno macchiato le loro mani col sangue di milioni di innocenti. Per questo motivo, nell'aprile del 1946, Friedrich Wilhelm Kritzinger viene rilasciato dalla custodia. Viene riportato successivamente in carcere a dicembre, ma solo per fungere da testimone alla sbarra, al processo di Norimberga. I suoi problemi di salute, già evidenziati, lo porteranno a morire il 25 aprile del 1947, praticamente 2 anni dopo aver lasciato Berlino. Dietro di sé, Friedrich Kritzinger lascia il suo fascicolo personale, un fascicolo che oggi è conservato presso l'Archivio federale di Berlino e che contiene la sua formazione giuridica, il suo apporto all'amministrazione giudiziaria e tutti i suoi atti. Ci sono anche altri documenti su Kritzinger, documenti redatti dal partito nazista stesso, sull'affidabilità politica di Kritzinger. Documenti redatti nel 1939, un anno dopo la sua entrata piena in servizio alla cancelleria. Documenti che tratteggiano un uomo mite e tranquillo, che non ha grandi interessi al di là della propria famiglia, della moglie, dei figli, di un uomo riservato, di un eccellente professionista, quello che cercava il nazismo, come complice, in questo caso quasi a sua insaputa, della propria bestialità, dei propri progetti di morte. Non potevano immaginare, forse, i gerarchi nazisti, quelli che sapevano tutto, quelli che erano consapevoli di ciò che avveniva, che sarebbero stati poi condannati a Norimberga, anche grazie alle rivelazioni di Kritzinger, che li aveva inchiodati alle loro responsabilità, di uomini che avevano deciso della morte di milioni di loro simili, non per questioni belliche, ma per presupposti razziali, per idee suprematiste, per la volontà di annichilire una fetta del genere umano, come se si fossero tramutati in dei vendicatori. Kritzinger invece si riteneva un piccolo uomo, un uomo qualsiasi, che era stato chiamato a svolgere un compito all'interno di un ministero, che era stato giudicato come un ottimo burocrate e che, a causa di queste sue buone qualità, era diventato un nazista riluttante, il complice, a sua insaputa, di un massacro mostruoso. Kritzinger ha lasciato dietro di sé tutto questo, assieme alla moglie, ai 3 figli, ma ha insegnato anche qualcosa, che di fronte alla bestialità, di fronte all'assurdità di un regime totalitario, si può sempre dissentire. Avrebbe potuto fare di più, sì, ma Kritzinger ha avuto l'onestà intellettuale di ammettere tanto le proprie responsabilità quanto quelle dei propri superiori, di non nascondersi dietro la teoria della colpa collettiva, di non nascondersi dietro la scusante gli ordini vanno eseguiti, come avrebbero fatto molti altri suoi compatrioti e compagni di ventura o sventura all'interno del nazismo. Kritzinger aveva avuto un'onestà intellettuale superiore, aveva chiesto scusa, si era vergognato di se stesso e aveva contribuito a fare piena luce su un periodo davvero buio dell'umanità, sperando di un futuro diverso, più luminoso, sperando, prima di tutto, in una umanità davvero umana e a un ritorno di quella legalità per cui lui in vita si era sempre battuto.